A Dan Grigento si sono conclusi i lavori della giuria del concorso poetico nazionale Una poesia per Pirandello 2022, undicesima edizione. Tanti sono stati partecipanti da tutta Italia, conferma della forza attrattiva, culturale ed emotiva di Luigi Pirandello con le sue tematiche universali. La cerimonia di premiazione si svolgerà il prossimo 30 settembre, venerdì ad Agrigento, nel foyer Pippo Montalbano del Teatro Pirandello alle ore 17.30, a conclusione della rassegna destinazione Agrigento, promossa dall'assessore alla cultura Costantino Ciulla. Il servizio di Maria Grazia Castellana. Una poesia per Pirandello 2022, undicesima edizione. I vincitori. Si è conclusa la seconda e conclusiva sessione della giuria della ventunesima edizione del concorso poetico nazionale Una poesia per Pirandello 2022. Ancora un'edizione di grande successo, con un'importante partecipazione di poeti da tutta Italia, da Milano a Bologna, Napoli, Genova, Torino, Savona, Udine e giù da tutte le regioni italiane, con una significativa partecipazione dalle terre di Sicilia. Poesie scritte col cuore e con la mente, pensando a Pirandello che conserva e aumenta la forza di attrazione culturale ed emotiva con i suoi temi universali. Oltre 100 i poeti partecipanti, soprattutto per la sezione in lingua italiana. Ha vinto il primo premio per la sezione in lingua, la poesia Emozioni del Sud, una composizione lirica di elevatissimo spirito poetico e memorialistico. Per la sezione dialettale siciliana va il primo premio alla poesia Amaschira, delle Ligure Agrigentino, Giochinologico, che scolpisce parole pirandelliane con un travolgente impeto lirico. Naturalmente assegnati premi, menzioni e attestati alle poesie che la giuria, composta dagli scrittori e dai poeti Liliana Arrigo, Enzo Argento, Franco Curaba, Liborio Triassi e Mario Gazziano, hanno considerato di significativo valore poetico. Un successo ancora delle iniziative del Pirandello Stable Festival di Mario Gazziano, che si impone come la più importante iniziativa pirandelliana programmata tra cerimonie, teatri, poesie e attestati nel nome di Pirandello.